Lo sapevi che in Veneto c'è un'isola che è in realtà un parco regionale e dove alla fine di un giro in bici vedrai una cosa che da queste parti non si vede quasi mai? Dai che andiamo! È interamente in Veneto e si chiama Isola della Donzella. E già dal nome... Parcheggia davanti al municipio di Porto Tolle e preparati a dei panorami marittimi e lagunari meravigliosi. Sin da subito sarai in mezzo alla Sacca degli Scardovari, un grande specchio d'acqua compreso tra le foci del Po, dove si coltivano e allevano cozze, vongole e ostriche. Madò che buone! È un luogo molto affascinante e scenografico. Guarda che roba! Passerai attraverso l'oasi naturalistica Camello, attrezzata con bar, tavoli e panchine, ottima per farsi una birra e mangiare un boccon. Il percorso è ad anello, per la maggior parte inciclabile su strade asfaltate poco trafficate e con brevi tratti sterrati, perfetto per una bici gravel come questa. Tutti i dettagli li trovi sul mio Strava, E se proprio non vuoi incrociare nessuno, fidati di me, vai in autunno perché i colori sono meravigliosi e i tramonti hanno una luce pazzesca. Guarda che bello il Veneto! Tra una flora rigogliosa non mancherai di ammirare una quantità incredibile di osei, di tutti i tipi. A me mi piace a mona però. E se sei fortunato puoi vedere tantissimi stormi di fenicotteri rosa. Guarda che robetta! E per concludere il giro in bici in bellezza attraverserai pure un fantastico ponte fatto di barche. Non sé quello della Giudecca, però beo anche questo. Ma alla fine, cos'è quella cosa che da queste parti non vedono quasi mai? No, non sei a nebbia. Ma la gnocca? Cosa ci si poteva aspettare da quelli di Rovigo? Oh! Rovigotti, vi voglio bene. Ma ci avete solo la nebbia!